Buon per te, direi, eh? Rivelo l'area! Next! L'ultimo giocatore è rimasto. Ho ucciso la mia copia. Esplosivi lanciati. Allora, Jet. Sono impaziente di vedere cosa gli convini. Forza, andiamo! Rivelo l'area. Trovate. Rivelo l'area. Morire sarebbe stato un peccato. Ultimo round prima del cambio. Visto? Sono testardi, ma prima o poi cedono. Serve aiuto. Prendiamoci il vantaggio. Giù la testa! Rivelo l'area. Basta scherzare! Ora muori! Gio! Sì! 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 pronta vado su rivelo l'area senza cariche muori dardo stordente ultimo giocatore rimasto scambio posizioni rivelo l'area nemico avvizzato incannatrice ucci a giu la testa nemico avvistato 30 secondi rimasti stai piazzata nemico a terra ultimo giocatore rimasto così match point vernice ce l'ho cariche pure freni eh quelli proprio no sarò divertente rivelo l'area eccoli rivelo l'area rivelo l'area ultimo giocatore rimasto 30 secondi rimasti vittoria degli attaccanti 20 secondi rimasto rivelo l'area ultimo giocatore rimasto rivelo l'area rivelo l'area Grazie a tutti.